AudioJungle. Casa lo faccio praticamente dalla seconda edizione, credo 8 anni fa. Ho iniziato tutto perché sono andato a fare un'esperienza bellissima a casa della zia di Solimano Pontarolo, dove quella volta lei fra l'altro ha una sartoria di abiti teatrali. Ed è stata un'esperienza bellissima perché c'erano tutti gli abiti teatrali e in più faceva gli gnocchi, cioè dava la possibilità a tutti quanti di fare gli gnocchi con ragù. E io sono arrivato, non sapevo nulla, sono entrato, ho fatto degli gnocchi, ho mangiato degli gnocchi e lì mi si è aperto un mondo e basta. Da quel momento lì ho giurato a me stesso, non mancherò mai un Tocasa. Chi incontra chi al Tocasa è un punto importantissimo, perché il Tocasa serve a chi lo fa perché si relaziona con tutto un mondo parlando con orgoglio della propria casa, del proprio modo di vivere e della propria splendida città. Chi in realtà ascolta queste storie vive doppiamente un'emozione perché entra nelle case di sconosciuti con la possibilità di condividere un tempo e uno spazio ed è veramente uno scambio reciproco estremamente importante, ma con un'empatia enorme. Dura di solito, il problema che abbiamo vero è che abbiamo una fila di persone che hanno voglia di entrare e poi una fila di persone che non ha voglia di uscire, per cui c'è la fila dopo che vorrebbe entrare. È veramente, nessuno se ne vuole andare, è veramente un'esperienza bellissima per entrambi. È di una coppia di giapponesi che per 3 anni di fila sono venuti al Toccatì, fino a che ho detto ragazzi, ma scusatemi un secondo, fermo un attimo, ma voi eravate anche l'anno scorso? E lei mi fa sì, c'eravamo anche l'anno prima e cerchiamo sempre, io all'inizio facevo Toccatì in via Sottoriva, per cui era anche un punto facile da scoprire, perché tra l'altro c'è anche l'aspetto nascosto del Tocasa, che tu non sai veramente dove sono i Tocasa. E quindi mi ha detto sì, sono io, sono venuto anche gli altri anni e da quel momento è iniziato un rapporto bellissimo.